Inizia 6 sinistra, apre su crinale, in 6 destra lunga su crinale. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 6 sinistra, apre su crinale, in 6 destra lunga su crinale. In 6 sinistra, in 6 destra lunga, apre su crinale, 50, 4 sinistra. In non tagliare 3 destra lunga su crinale, tieni la destra su 40, 3 sinistra. In 2 destra molto lunga, dopo l'introcio, apre, 30. 3 destra, 30, taglia 4 sinistra su crinale. Tieni il centro su 150, attenzione, 4 sinistra su crinale stretto. 30, tieni il centro su crinale, 50, 5 sinistra. E 6 destra, 30, 6 destra, apre, tieni il centro su crinale, in tieni la destra, in 4 sinistra, 150. 4 destra, in rallenta, 6 sinistra, 30, svolta, non vista, 1 destra. Apre, 100, svolta, non vista, angolo retto, sinistra. 60, 1 sinistra, apre, 3 lunga. Improvvisa, svolta, 2 destra, 80, svolta, 1 destra lunga, oltre, doppio incrocio. Apre, in 6 sinistra lunga, stringe, svolta, tornate sinistra. Apre, piatto su crinale lunga, 30, 6 sinistra, e 4 destra, 40, 6 destra su crinale, rallenta, 50, tornate molto stretto a sinistra. 30, 4 destra lunga, apre, 90. 40, 4 sinistra lunga, stringe, 200. Piatto sinistra su crinale, dopo l'incrocio, 200. Rallenta, svolta, non vista, 1 destra. In 5 sinistra lunga, apre, e crinale, in 6 sinistra, 50. Salto, 4 destra lunga, 80. Crinale, in 6 sinistra lunga, stringe, 4. Verso, tieni il centro su salto, 80, 3 destra. 100. Svolta, non vista, stretta a 4 sinistra su crinale con salto. Apre lunga, 6 sinistra su doppio salto, in taglia, 5 destra. Tieni la sinistra su crinale e tieni il centro su crinale, 50, sul traguardo. Taglia, 6 sinistra lunga, allo stop. Taglia, 19, 30, 100, sliggle, 29. Taglia, 19, 30, 30, 1,0釘i il centro su crinale. Taglia, 35, 30, 30, 31, bim Oui, Taglia, 18, 30, 31, 30, 31, 1, Bim Oui, Taglia, 18, 31, reto, 31, 30, 31,